E' di là adesso, rincoglioneto! Ve l'ho distaccato, ve l'ho distaccato Quanto grazie L'ho distrutto, ho distrutto, fatto C'è un'altra gente qui sotto Aspetta, lo rovino, lo rovino Aldo, mi devi coprire, Aldo Ok, arrivo Sono sul tetto, sono sul tetto Oh, sono qua dentro Dove sono? Oh, caustic da me, caustic da me No, porca madonna Da dietro, da dietro, da dietro Aldo entra in casa, entra in casa Casa, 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 Aldo Curami, è lontanissimo, curami, è lontanissimo Che cazzo fai? Caustic di merda Dai, cura e bende qualcosa No, no, non buttare la venta Ma che cazzo fai? Non ho benvenzione Grazie, grazie Aspetta due secondi Due secondi, bro, due secondi Ecco, ne vedo uno Bravissimo C'è altra gente Il caustic te l'ho distrutto ma sono morto, non ritardano Vai a curare l'amico, va Bravissimo Non, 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 non Cudoni li hai? Madonna mia, la roba dell'inventare è l'unica cosa che non mi piace di questo aggiornamento Cioè, qua scudine, è un ostacolo pieno Mi sento, sono sopra di noi zio No, io non ho colpi Avoc, Aldo Zero Ma è sopra di noi scudo viola Lo so Aldo, ma non ho colpi Avoc, non posso fare niente, non salire Dove cazzo sei? Dove stai? Dove vai? C'è un Bangalore che arriva da te Madonna, lo sono trovato dietro Quanto il Bangalore, quanto il Bangalore Vieni qua, mi che Mi sto volando, mi tirano sul cuore Eh, guarda il Pathfinder, non fa niente il Pathfinder Non fa niente il Pathfinder Ma porca droia Non fa niente il Pathfinder Fatti, fatti, fatti Ecco qua Dove andare a curarti, dov'è che c'è il refutti, bro? È là, lontano No Sì, sì, sì Oh no, pinga, pinga, pinga Io oggi ce la faccio col giochino Andiamo qua sopra, Aldo Prima prendi lo scudo blu E dov'è? È qua dentro L'usia monorobo Hanno fatto cadere l'air drop, l'air drop, l'air drop E hanno messo il fumo Ok, sì Non farti vedere, no, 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 non andare Non andare, non andare È 74 74, bianco No, Aldo, Aldo, non andare a terra Non andare a terra Vieni indietro, vieni indietro, vieni indietro Guarda il nostro compagno Che cazzo sta facendo Torna indietro Arrivano Fatta la Mandalore Curatemi te Curati te lo do io il cambio Vai, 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 vai Ma curati anche te, Aldo Lo so, ma se ti devo dare il cambio a te Parti Bravissimo, easy Vedi, così si gioca di team Così Ti do il cambio, mi dai il cambio Boom, boom, boom Se abbiamo distrutto Vedi che il potere riesco a distrarmelo Guardate Anche io lo stavo sparando Vieni, vieni, andiamo Salmi, se non è una cosa però per l'air Tipo Solo il caricatore leggero Ok, io ne ho una bluma Non ne ho trovati altri Io ho un aimlock abbastanza buono Caricatore esteso legno e viola Qua c'è una canna su voi No, no, canna Le canna ce l'ho, però Io vorrei il caricatore leggero Non vedo l'ora che avviene samba che prossima Eccoli, c'è tutti noi Distrutto uno, distrutto uno Distrutto quell'altro Quelli entrano da qua, Aldo Appunto, appunto Stanno arrivando Intati, intati Mi sto distruggendo Ma te, Wright, ma te Ma non muore più da me Aldo, torna indietro No, dal dietro Da me, da me, da me Altra squadra Altra squadra Altra squadra Chiaramente Altra squadra Altra squadra Di dare il cambio Siamo morti Ehm, facciamo la città Ci raccolti No, no, no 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 C'è una canna su? Ok, ci abbiamo gente dentro Tutto l'incendario Parto, parto, parto Dov'è l'ulto l'incendario? Era lauria di un incendario No, no, era proprio una stessa Chi è che era? Ma chi era? Non so che fu E' un kripto outato E' questo E' questo E' questo E' questo Ma quanto gente è? Quanta gente è? E' un kripto outato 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 E' un kripto outato